Mi sono permesso di modificare leggermente il titolo della comunicazione che mi era stata affidata perché mi sembrava un pochino troppo presuntuoso. Quale dieta? Io non sono un nutrizionista, la mia esperienza, diciamo per così dire, il mio interesse per questa materia nasce proprio sul campo e nasce anche da dall'essermi interessato a questo tipo di problemi come oculista, e poi nasce da una collaborazione che si sta facendo sempre più stretta con il collega amico professor Francesco Sofi. Nell'ambito dell'azienda ospedaliera universitaria Careggi esiste un dipartimento, un settore che è stato denominato agenzia per, non so perché, comunque agenzia per la nutrizione, e Francesco Sofi ne è il responsabile. È un professore associato di medicina interna, ma si è sempre occupato di nutrizione, e con lui abbiamo avviato un percorso negli ultimi anni, un percorso di collaborazione riguardo alle malattie retiniche, naturalmente con un grande interesse per la degenerazione maculare senile, ma anche più recentemente per le distrofie retiniche. Quindi è un percorso che sta iniziando, è un percorso che comunque si sta concretizzando anche in un'attività ambulatoriale da parte dei nutrizionisti, con un ambulatorio dedicato alle problematiche dei pazienti, problematiche nutrizionali dei pazienti con malattie retiniche. Diciamo, per quanto il rapporto fra dieta e malattie retiniche, che apparentemente può sembrare anche leggermente indiretto, diventa evidentissimo, e qui volevo cominciare da qui, se consideriamo alcune patologie in cui la dieta è, diciamo, una vera e propria terapia. Vi sono malattie, distrofie retiniche che sono legate ad alterazioni metaboliche, in cui la dieta effettivamente è l'approccio terapeutico specifico. Pensiamo a una dieta a basso contenuto di arginina nei pazienti con atrofia girata della coroide, quindi associata in genere a livelli elevati di ornitinemia. Pensiamo alla supplementazione con vitamine liposolubili nella beta lipoproteinemia e alla dieta povera di acido fitanico nella malattia di Refsum. Naturalmente si tratta però in questo caso di casi molto rari. Il rapporto principale fra nutrizione e degenerazioni retiniche è stato finora messo in luce soprattutto nel caso della retinite pigmentosa, grazie agli studi del professor Berson, noto esperto di malattie retiniche americano di Harvard. Nella retinite pigmentosa mi limito a ricordarvi qualcosa che già sapete, ma diciamo Berson ha proposto da tempo una supplementazione con vitamina A. L'idea che è tratto da un lavoro di Fishman, che ha rivisto storicamente questo tipo di problematica, l'idea che la supplementazione con vitamina A potesse servire ai pazienti con pigmentosa, come vedete, ha radici lontane. Già nella medicina antica l'idea che si proponeva un trattamento con estratti in vario modo di fegato ad alto contenuto di vitamina A, quindi nei pazienti che avevano difficoltà di visione notturna. Più recentemente, naturalmente, oggi si sa che all'interno del fegato ci sono grandi quantità di vitamina A. La vitamina A è una vitamina liposolubile, le cui più comuni fonti alimentari sono appunto il fegato, i latticini, le uova, alcuni pesci, e che svolge una funzione importante all'interno del ciclo visivo e quindi della fisiopatologia della visione. È importante osservare che in realtà la vitamina A però è coinvolta in molte altre attività fisiologiche all'interno del nostro organismo: differenziazione delle cellule epiteliali, modulazione della risposta immunitaria, atrofismo della cute e così via. Questo è un dato importante perché quando noi andiamo a toccare gli equilibri nutrizionali della vitamina A non interferiamo solo sull'occhio, ma interferiamo anche con funzioni che vanno al di là dell'occhio a livello sistemico. Ricorderete che la Berson nella sua proposta sulla supplementazione della vitamina A fece una valutazione anzitutto di tipo elettrofisiologico, osservando un progressivo decadimento dell'ampiezza dell'elettroretinogramma, quasi in modo lineare nel tempo. In alcuni lavori arriva quasi a predire
quello che succederà a distanza di un certo numero di anni, quasi matematicamente, e naturalmente il lavoro fondamentale risale agli anni 90. Berson osserva che questo decadimento dell'ampiezza dell'elettroretinogramma nei pazienti con pigmentosa è rallentato da una supplementazione con vitamina A. A questo successivamente si aggiunge gli studi sugli omega 3, in modo particolare il DHA, un acido grasso poliinsaturo, il quale svolge probabilmente un ruolo fondamentale nel trofismo, nella fisiopatologia delle membrane cellulari dei fotorecettori. Come sapete, la proposta di Berson è un'associazione fra una supplementazione con vitamina A e acido e DHA diciamo, che in alcuni casi lui mostra rallentare il decadimento visivo nei pazienti con pigmentosa, e questo, diciamo, è preso da una diapositiva dell'anno scorso della dottoressa Manitto, è quello che noi consideriamo, cioè viene normalmente considerato il protocollo, la proposta di Berson, e non facile attualmente da realizzare per motivi anche pratici, perché come tutti sappiamo l'azienda che produceva la vitamina A a livello commerciale, diciamo, in questo momento si è tirata indietro, per cui questo tipo di protocollo può essere realizzato con qualche difficoltà tramite farmacie che forniscono il prodotto galenico. La proposta, diciamo, di Berson, che inizialmente aveva suscitato enorme entusiasmo, poi è stata in parte ridimensionata, sia per alcuni dubbi proprio di tipo metodologico sui risultati raggiunti, sia per l'osservazione di alcune possibili complicazioni della supplementazione con vitamina A. Mi riferisco in particolare all'effetto teratogeno e all'eventuale epatotossicità. Infine vi è cito la revisione Cochrane che si è occupata dell'argomento, che, diciamo, non ha confermato una efficacia diciamo sicura di questa supplementazione nel trattamento dei pazienti con retinite pigmentosa. Consentitemi di dire peraltro che la rivista Cochrane quasi mai confermano la validità di un trattamento, perché hanno dei criteri di idoneità molto molto elevati, e quindi è difficile effettivamente riuscire a soddisfarli tutti. Noi per quanto ci riguarda adottiamo questo tipo di trattamento in modo un po' selettivo, cioè riservandolo soprattutto a pazienti che, oltre a non avere controindicazioni, diciamo, presentano un decorso particolarmente aggressivo. Diciamo, accanto a questo che è forse l'approccio nutrizionale più noto, vi sono poi delle sostanze che a vario titolo possono forse rientrare fra gli integratori alimentari. Io mi sono domandato, cioè in una civiltà come la nostra, in cui sicuramente non siamo denutriti, che senso ha l'integratore alimentare? Ho cercato un attimo di rivedere la giustificazione anche scientifica e teorica di questo tipo di approccio, e in effetti, diciamo, ci sono delle basi. Il discorso sarebbe molto ampio e forse non sono la persona più adatta per farlo, appunto non sono un nutrizionista, però ci sono almeno 3 aspetti che, se si riguarda un po' la letteratura, giustificano l'uso dell'integratore. Da un lato diciamo una spiegazione di tipo evoluzionistico. Il nostro organismo evolutivamente si adatta più lentamente, cambia più lentamente dell'ambiente che lo circonda, e quindi certi processi metabolici, certe attività del nostro organismo non sono adeguate ai cambiamenti anche nutrizionali che si sono verificati. Un organismo paleolitico con una dieta, diciamo così, moderna, e quindi effettivamente questa discrepanza può trovare una giustificazione. Poi vi sono aspetti proprio legati al cibo, il fatto che naturalmente il cibo come noi lo assumiamo non arriva direttamente diciamo, viene elaborato in 1000 modi, perché viene conservato, trasportato, modificato, adattato al tipo di consumazione dei pasti, quindi vi è tutto un processo che modifica il valore nutritivo iniziale dell'alimento, e poi il fatto che in alcune situazioni le esigenze alimentari cambiano in rapporto a specifiche situazioni del paziente.
un paziente con malattie sistemiche che svolge attività fisica particolarmente pesante o in gravidanza, in allattamento, soprattutto ad esempio pazienti anziani che hanno esigenze alimentari particolari. Quindi teoricamente l'idea dell'integratore ha un suo senso, una sua giustificazione. Nel nostro caso ci interessiamo soprattutto di integratori che abbiano una funzione antiossidante, quindi una protettiva sui processi, diciamo, che possono portare alla degenerazione retinica, e abbiamo accennato agli omega 3 nel caso di Berson. Ricordo anche i pigmenti maculari, fra questi in modo particolare la luteina, che ha un duplice scopo, sia è il pigmento che è contenuto principalmente insieme alla zeaxantina a livello della macula, e la macula è macula, cioè più scura proprio perché contiene questi pigmenti, e l'azione della luteina è fondamentalmente duplice, quella di costituire un filtro per le radiazioni diciamo della luce blu, quelle più tossiche per la retina, e poi di svolgere un'azione antiossidante. Esistono dei dati anche di letteratura che supportano l'utilizzazione della luteina nella prevenzione, nel rallentamento del decadimento visivo nella retinite pigmentosa. Finora abbiamo parlato rapidamente, diciamo, più che altro prevalentemente della retinite pigmentosa. Vorrei a questo punto però, in questa ultima parte, accennare anche a un altro approccio nutrizionale, agli approcci nutrizionali per la malattia di Stargardt. A parte il ruolo e il lavoro che il professor Falsini sta facendo con lo zafferano, di cui qui ricordo cito la segnalazione sul clinical trial, il sito degli studi clinici. Volevo rapidamente accennare a un lavoro per cui forse è stato il motivo per cui poi sono stato invitato a parlarvi di nutrizione. Cioè noi abbiamo considerato il rapporto questa volta fra vitamina A e malattia di Stargardt. C'è un motivo, detto molto sinteticamente, alla buona, ma la patogenesi della malattia di Stargardt sta nel fatto che, in conseguenza della mutazione del gene ABCA4, i derivati della vitamina A che sono impegnati nel ciclo visivo a un certo punto non vengono adeguatamente processati e quindi imboccano, diciamo così, una via collaterale che porta alla formazione di sostanze tossiche, che sono poi quelle che in parte si depositano nelle flex, ma soprattutto determinano una degenerazione fotorecettoriale. È in qualche modo una malattia d'accumulo, se vogliamo, anche questa. E concettualmente, quindi, l'idea di ridurre l'apporto di vitamina A in questo tipo di pazienti è un dato favorevole, come dimostrato anche c'è una professoressa che deve essere slava che lavora negli Stati Uniti, la professoressa Radu, che ha scritto varie cose su questo argomento, mostrando come nei modelli animali una riduzione dell'apporto di vitamina A ha un effetto favorevole sul modelli animali di malattia di Stargardt. Ecco, noi abbiamo provato assieme ai colleghi appunto dell'Agenzia della Nutrizione a valutare l'apporto di vitamina A nei pazienti con malattia di Stargardt. Ora stiamo lavorando anche proprio sul dosaggio ematici, ma inizialmente in modo molto clinico con dei questionari. Non fatevi fuorviare, i questionari alimentari che vengono largamente usati in tutte le cliniche sono questionari estremamente raffinati che sono collegati a dei software, cioè praticamente sono dei questionari molto dettagliati e molto standardizzati e validati a livello scientifico, che sulla base delle risposte del paziente e sulle sue abitudini alimentari consentono però di valutare in modo abbastanza preciso il consumo abituale di certe sostanze, di certi alimenti da parte di quel paziente. Ecco, nel nostro caso ci siamo, pur su una casistica limitata, resi conto che se prendevamo come riferimento i livelli di assunzione di vitamina A raccomandati dalla Società Italiana della Nutrizione Umana, soltanto una piccola parte, un quarto dei pazienti Stargardt che avevamo testato rientravano in questi limiti, la maggioranza invece, circa il 60%, aveva un'assunzione superiore ai livelli raccomandati e circa un 15% un'assunzione ridotta. Ecco, andando ad analizzare i dati si vedeva che i pazienti che avevano un'assunzione minore di vitamina A avevano un'acuità visiva e un esordio di malattia migliori rispetto a quelli del resto della popolazione studiata.
È chiaro che naturalmente sono dati molto preliminari e su pochissimi pazienti, c'è tutto un lavoro da fare, però su questa base abbiamo anche diciamo, impostato un approccio nutrizionale che in questo caso noi preferiamo a parte qualche consiglio che può essere dato diciamo, in modo più estemporaneo, però preferiamo rinviare il paziente all'ambulatorio nutrizionale addirittura proprio perché, soprattutto per un motivo come vi accennavo, perché la vitamina A non guarda solo l'occhio, quindi una deplezione di vitamina A deve essere fatta con cura, con cautela da chi la sa fare, proprio perché, ripeto, si va a toccare equilibri che non sono soltanto quelli dell'apparato visivo. Ecco, stiamo aspettando per iniziare una vera e propria attività, diciamo, di tipo nutrizionale, al di là di tipo dietetico, di prescrizione di dieta, al di là dei consigli, l'approvazione del comitato etico del nostro ospedale, ma contiamo poi di attivare presto questo tipo di servizio su scala regolare. Questo può essere, se avrà un futuro, se andrà avanti, un esempio di quella che viene chiamata credo sia la nutrigenetica, cioè lo studio del profilo genetico individuale allo scopo di scegliere quali sono gli alimenti più adatti ad una determinata persona, magari portatrice di una determinata patologia. È soltanto una strada che si apre e che però potrebbe avere delle prospettive interessanti proprio in pazienti portatori di malattie genetiche e, come si è visto, diceva prima il professor Banfi, che oggi in un 60% dei casi riusciamo a caratterizzare geneticamente. Un ultimo cenno, visto che si parlava di dieta, l'ho voluto introdurre, riguardo al microbiota. È un argomento che io avevo sinceramente molto sottovalutato, perché mi sembrava un argomento più, diciamo, più di tipo commerciale, se vogliamo. Il microbiota vuol dire che però che in questo mi sono sentito di recuperare proprio perché hanno cominciato a comparire delle evidenze scientifiche che ne supportano l'interesse. In due parole, il microbiota è l'insieme dei microorganismi che vivono in simbiosi nel corpo umano. L'intestino umano contiene una quantità enorme, credo alcuni milioni di diversi batteri che lo colonizzano e che sembra svolgano anche però un'azione metabolica di un qualche rilievo, naturalmente soprattutto a livello della digestione, ma anche poi a livello di funzioni biologiche a livello sistemico, in modo particolare la modulazione del sistema immunitario. Siccome siamo consapevoli, ci sono vari dati che ci mostrano come l'infiammazione giochi un ruolo, no, non il primo ruolo, ma un ruolo nella fisiopatologia delle distrofie retiniche, ecco, diciamo, e sono cominciati a comparire in letteratura, anche autorevole, io parlo IOVS e altre riviste di questo livello, degli articoli che mostrano un rapporto fra il microbiota intestinale e le uveiti, in modo particolare le uveiti autoimmuni. Diciamo che questa mia iniziale diffidenza forse era un po' eccessiva e forse è un settore che per il futuro, non ne ho la minima idea, ma ve lo propongo così a scopo come prospettiva, potrebbe valer la pena di considerare proprio come tipo di possibilità terapeutica. È chiaro che e concludo, gli approcci dietetici, per quanto interessanti, sono ancora all'inizio. Se vogliamo farli in modo preciso, rimane aperto un dibattito, se così si può dire, sull'alternativa fra supplementazione con integratori o dieta, perché qui, ripeto, persone più competenti di me potrebbero intrattenervi a lungo, ma ci sono vantaggi e svantaggi, diciamo, per entrambi i tipi di approccio. Rimane inteso che naturalmente la dieta o gli approcci nutrizionali, siano essi dietetici o in termini di supplementazione, non costituiranno sicuramente la soluzione per le distrofie retiniche, ma che naturalmente ben altri approcci terapeutici sono necessari e auspicabili, la terapia genica, la terapia cellulare, le protesi retiniche e quant'altro, e quindi la dieta è un po' una goccia in un mare molto grande. Però è anche vero che, a differenza di queste prospettive che sono problematiche, costose, impegnative, difficili, ecco, l'approccio nutrizionale può essere una piccola cosa che però può essere accessibile, realizzabile, e quindi vale la pena di valutarne le potenzialità. È un proverbio cinese, mi dicono, è meglio accendere una candela che maledire l'oscurità,
e quindi forse l'approccio dietetico piccolo, elementare, banale può però essere una piccola cosa, però una cosa concreta a cui dobbiamo pensare in attesa naturalmente di soluzioni più radicali. Grazie per l'attenzione.